Buonasera. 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 Tutti pippati. Allora, insomma, eccoci qui. La significatina? Lei intanto ve la presento perché non l'avete mai vista. Sono la fatidica ragazza. La Lut, ragazza. piacere di conoscervi. Lut Cova. Esatto, palese. Allora, siamo appena tornati da... parliamo un pochino a bassa voce perché è tardi, sono le 11 di sera. E qui davanti abbiamo due amici Amici della vecchiotti. porta accanto. della porta accanto. Fantastico. Vecchiotti. Ci devono cenare. Che stanno dormendo. Allora, abbiamo appena visitato due città molto importanti, sono entrambe molto belle, peccato per il tempo, infatti come avete appena visto dalle immagini del drone non è la giornata più soleggiata che esista. Esatto. Sì, siamo appena Siamo- venuti. Scusa. Vada? No, vada. Siamo in albergo in questo momento. Esattamente. Siamo appena arrivati e... In realtà bed and breakfast molto carino, sì. Abbiamo colazione inclusa, quindi Sì, si proprio trova... Ah, bel sì. posticino. Si trova ad Asiago, vicino all'aeroporto di Asiago, tra l'altro. Esatto, E giusto? è anche un ristorante e un bar. Molto molto bellino. Molto Posto. molto carino, proprio un bel posto. Isolato, ma Tra l'altro l'aeroporto più alto d'Italia, giusto? sì, Giusto. ha più altitudine, infatti prende anche nome da 3000 passapiedi, è proprio il nome della struttura. E abbiamo preso una slavata pazzesca a far tutti i tornanti per salire all'altopiano di Asiago. Dalle 4 in poi. Dalle Perché 4 in siamo poi. partiti da Marostica e c'era il temporale. Quindi Sì, bella infatti le ultime immagini che avete visto di Marostica, quelle lì erano proprio 10 minuti prima che cominciasse a sgravazzare. Che Vento. roba, ragazzi. Allora abbiamo Vento. scelto una settimana molto particolare. particolare per girare. Comunque, tra una roba e l'altra, tra tutto quello che è successo, praticamente l'universo non voleva farci venire in questo posto. Tra No, patente che non arrivava e questo, e pioggia, sì, sì. Gesù, tutto. Perché dovete sapere che in realtà dovevamo partire settimana scorsa, questo viaggio. Dovevamo partire martedì, mercoledì e giovedì della settimana scorsa. Soltanto che la patente doveva arrivarmi lunedì. Era già confermato che arrivasse lunedì. Sì. Però il postino magicamente ha deciso di non consegnarla. Quindi, Non si sa se era alla fine... No, mi ha detto proprio così a scoprire. Scherzi? Sì, il postino non ha consegnato quel giorno. Non so se Testa di... non aveva voglia. Picchio. Se lo vedi, cioè se tu, postino, vedi sto video, Non penso che lo veda. sei morto. No, dai, poveretto. Anche lui il suo lavoro e tutto il resto. Sì. E quindi ha deciso questa patente di arrivare martedì alle 11:30. Una cosa del genere. Ah sì, E beh. sono volato a prendere la patente, tornato indietro e avevamo anche un pezzo. Vabbè, lasciamo stare. Ah, e per inaugurare appunto la patente, il giorno dopo siamo saliti su 4 passi in una giornata, siamo arrivati poi a casa mia e il giorno dopo ancora siamo andati a Marostica a vederci la parte bassa La parte bassa, sì. di Di Marostica. Marostica, oggi dovevamo guardare La parte più alta. sì, tutta la parte più alta, quindi il camminamento, tutta la fortificazione alta, il castello superiore. Soltanto che abbiamo scoperto che il castello superiore è aperto solo in determinati eventi. Sì. E non siamo neanche riusciti a fare tanto col drone, infatti ci sono poche immagini proprio perché c'era un Vento. sacco di vento a un certo punto. E poi praticamente dopo che ho appoggiato il drone sulla mia mano, pioggia. Il mondo. Comunque, Che bello. voi dovete sapere che forse c'è anche il video del drone che veniva verso di me mezzo storto. Ah sì, io praticamente inclinavo tutta la levetta a sinistra ma il drone andava dritto, quindi Bene perfetto. così. No, è un drone piccolo, sotto i 250 grammi, quindi col vento forte fa fatica. Però dai, ce l'abbiamo fatta. Immagini belle sono venute fuori, Sì, devo dire di soprattutto di sì. Bassano tanta roba. Anche se abbiamo rischiato un bird strike praticamente.
delle Sì, rondini. le rondini che vedevate passare davanti tutto il video. Sì, se dovete venire col drone abbassando nel grappa, state attenti ai nidi di rondini o nidi di in rondini. generoni, Perché in allora generale alle rondini. mi sono passati vicino, mi hanno ucciso perché non me l'hanno tirato giù, però cioè facevano dei sorvoli velocissimi e stravicino al Sì, drone. gli sono arrivati molto Mi sono vicino. cagato addosso un paio di volte. Già, Parecchio. l'hanno attaccato praticamente, hanno attaccato il drone e lo Quindi- inseguivano, magari c'era qualche nido o qualcosa. Qualche nido, qualcosa, era roba loro, chi lo sa. Territorialità. Comunque ci siamo. Sì, prestate molta attenzione soprattutto lì, magari. Sì, esatto. È da fare, sì. È davvero un bellissimo posto dove fare una dronata. Ci sono lungo il... cos'è? Brenta? Brenta. Lungo il Brenta, veramente ci sono dei palazzi incredibili, bellissimi. È stupendo farlo, fare quel giretto là. Però, ottimo. Parlando della moto, Parlando della moto, io devo dire che... impressioni. Mi dici. Impressioni. Allora, mi piace un casino quella moto, posso dirlo? Posso essere sincera. Posto. E- Acquisto approvato. Esatto, questo Sul provato. mio. E sì, sinceramente si sta comodi sul sedile del passeggero, ma dopo un po' ti fa male al sedere. Dopo Sì. un po' che ci sei lì. Stiamo pensando di mettere una sella gel in più, Sì, così in da mano, robe ammortizzare strane. un po' il tutto, però se ne penserà la prossima stagione ormai. Esatto. Perché davvero questi proprio saranno gli ultimi giri. Perché poi lei inizia a Ferrara, io a Pordenone, un po' così. Io università, lui TS a Pordenone, quindi... Abbiamo caricato Benissimo. le valigie come non mai. Sul libretto ci sarebbe scritto 10 kg di carico, ma secondo me Forse meno era di più. 20 non ne abbiamo messi. E quindi Dunque. questa, insomma, caricata come un mulo. Ci abbiamo messo tutto. Sì, C'è stato tutto tra droni, vestiti, mamma mia. un paio di scarpe extra, 2 giacche antipioggia, perché comunque la pioggia si era sempre vista, Sì, un ombrello, tutta l'attrezzatura che ci serviva, tutto in 3 valigie. sì, poi comunque scarpe e Posto. ciabatte sono Scarpe, riusciti a farle ciabatte, stare. sì. Ci Dopodiché, sta davvero tutto. sì, qualche libro, qualche vestito, costumi che non si sa mai, magari trovavamo una spalla a piscina, ma bambini sono ancora lì attaccati. Quello che volevo provare era utilizzarla in un passo di montagna, magari con un andamento un po' più allegro, con valigie Sole. cariche e lei. Soltanto che non abbiamo ancora avuto l'opportunità perché comunque tutta la strada per andare su ad Asiago Sì, abbiamo fatto sotto l'acqua, quindi con calma, insomma. Purtroppo, perché è una bella strada anche se a tratti un po' sporca. Però, sì. dai. Diciamo che Fatti con bene. il vento e con la pioggia comunque sono cadute foglie e di conseguenza forse ha perso un po' di aderenza ad un certo punto sulle foglie, si mi avevi detto sì. anche. Ma niente di che, ho delle buone gomme, è una buona moto, buone sospensioni, buono tutto, quindi Sì. non è nessun problema. Guarda, tutto quello che conta è giapponese, quindi mi fido assai, onestamente. E Bosch è tedesca, quindi a posto. Dunque, stanza. Adesso vi facciamo fare un giretto della stanza perché comunque merita, a parte tutto il casino perché stiamo stendendo le tute antipioggia dentro la vasca che sembra Un campo rom. una tendopoli, insomma, quindi quello e, Sì. E dopo e adesso boh. Allora, quella è la visuale porta d'ingresso, lettone gigantesco con frigo da quella parte e tutto il resto da questa parte. Poi qua di fuori si vede la motone. non Qua credo fuori. che si veda molto, ma va bene così. Si è incastrato. Sì che si vede.
Eccola. Bestione. Il bestione là di fuori. Abbiamo tolto le valigie laterali. Qui abbiamo ancora un po' di Armadione. cose. Sì. No, non imperdicare. Lo faccio dannare. Bene. Lì dentro abbiamo ancora un po' di roba. Giacche, tutta la roba permeabile. Poi si va al bagno. Qui c'è un po' di disastri perché qua c'è tutta la roba di Katia. E lì c'è tutta la roba mia. Devi seguirmi con la telecamera. Dove indico e dove dico. Ops. Ok. Poi qui dentro bagnetto con termosifone allestito a stendino per asciugare tutta la roba. Ovviamente ci ha salvato perché mi sta salvando perché mi sta asciugando le scarpe, i guanti, la giacca sua perché abbiamo la parte no. Abbiamo la parte la sua giacca antipioggia e tutto che perde, quindi bisogna cambiarlo. E poi la tenda, poi signori. Voilà. Magnifico. Caschi là sotto, belli bagnati. Non so se si vedono. Boh, sì, dai. Pantaloni a Revit, questi sono pazzeschi, bellissimi. Lì dietro la giacca mia e Questa è la giacca. poi Questa è la mia, che non tiene da mazza. Ma va bene, solo perché è vecchia. Ed è dei suoi genitori. Questi sono i miei E pantaloni. questi i pantaloni. Tutto qua, finito. TV, macchinettina del caffè. Tanta roba. Caffè che ci hanno detto che è gratuito, quindi caffettino, cioccolata calda e tutto il resto. Ah sì, cioccolata calda. Io volevo farvi questa. Adesso se la fa. Non si Adesso me la faccio. Cioccolattina. Bestia? Sì, Ma pesa sta roba? è polvere, amore. Ma pesa? Sì. Volare. Oh. Perfetto. E tutto qua. Adesso mettendo un po' in carica tutto, tra droni, batterie e cose varie. E basta. È tutto.